Falling in love again, I never wanted to. What am I to do? I can't help it. Vi presento oggi la seconda parte de La Sagra del Peccato, raccolta di poesie dal 1957 al 2003 del poeta narratore Bruno Mancini, il quale egli stesso ci fornisce, cosa insolita per un testo di questo tipo, una trama, sottolineando che si tratta di una trama dal punto di vista dell'autore, cosa che credo debba essere per una raccolta di poesie. Vediamo quindi questa trama. Parte prima. Un poeta, mentre sta mettendo a punto una raccolta di vecchi e nuovi scritti, muore di qualcosa. Sul palcoscenico virtuale, un personaggio creato dall'autore in un'opera precedente, Ignazio, mescolando le storie delle sue gesta al racconto originale, sempre più prepotentemente si impossessa del ruolo di protagonista, fino alla lunga attesa dell'evento, che consiste nel trapianto del cuore del poeta morto sul corpo dell'avventuriero Ignazio. Parte terza. Dopo il confuso risveglio di Ignazio, il poeta recupera il suo ruolo centrale, dettando le regole che consentiranno la sopravvivenza del prepotente avventuriero, e accade quindi che per soddisfarle, lentamente ed involontariamente, Ignazio si trasforma prima in poeta ed infine così dovremo leggerlo nella raccolta. Vediamo ora una poesia della seconda parte. Se non hai scritto mai poesie d'amore o di tristezze, oppure aspetti ancora il tram a Vico Equense, tu, Ciccio o Franco, scollinerai su fianchi di vulcani, spappolerai finestre di cartone, da nuovo a nuovo effetto. Ma quando mai saprai il mio nome, Ignazio di Frigeria ed Alessandro, poeta d'Ozzi, poeta di battaglie, poeta d'Oltrepò Pavese. Sul palco si inizia e la sala si buia. Non devi sentire gli umori. Attore, scollato nel cubo d'arresto. Sospeso il goccio e la rugiada, il melograno. Prologo. Cava la prima scheggia. Un giorno guardami. Un giorno guardati. Un giorno guardaci. Un giorno. Un giorno. Un giorno. Proscenio scettico, l'alone della ribalta, più ombre che molti. Attore, vibrante sul solco, tra i fumi. Mi guardo un giorno e penso, ti guardo un giorno e rido, ci guardo un giorno, stupisco. Un giorno, un giorno, un giorno. E quando si smette che accendono e spargono giudizi, attore, infuso nel vuoto, tra gli altri. Annebbia il fato, annebbia il rischio il principe. Eccomi, il telo è teso.
Corteccia l'anima, lui maschio taceva. Liberata contorta, strisciava ai piedi un rischio di dune incoerenti, tra rovi, sbuffi in grotte di voli anonimi. Un rischio pesante, come palle da schiavi, di gesti, attese, silenzi, senza catene, ingiuste, consunte, represse, diffuse, schiumose, più interne del tronco. Per me è un rischio, è il foglio dell'erba e del prato. Per me un sogno, è il foglio dove la pista è il deserto del fato, del soffio e del vento. E devo voltarmi a capire se è notte o c'è il sole, se è un sogno o un rischio. Se non hai scritto mai poesie d'amore o di tristezze, oppure aspetti ancora il tram a Vico Equense, tu, Ciccio o Franco, scollinerai su fianchi di vulcani, spappolerai finestre di cartone da nuovo a nuovo effetto. Ma quando mai saprai il mio nome, Ignazio di Frigeria e d'Alessandro, poeta d'Ozzi, poeta di battaglie, poeta d'Oltrepò Pavese? Se io fossi stata solo figlia, se io fossi stata solo, se io fossi stata, se io fossi, se io, se per vicoli stretti e fumosi, attenta, smarrita, avrei venduto gli occhi. Se io fossi stata solo sposa, se io fossi stata solo, se io fossi stata, se io fossi, se io, se per luccichimi medici, solitaria rarità, avrei gelato le parole. Se io fossi stata solo madre, se io fossi stata solo, se io fossi stata, se io fossi, se io, se, per veglie e voglie, condannata, smarrita, avrei sedato i suoni. Se io fossi stata solo donna, se io fossi stata solo, se io fossi stata, se io fossi, se io, se, per folli folle disumane, paradisi perduti, avrei tritato i pensieri. Ma tu, offendimi con albe boreali, e poi sussurremi di tuoni e di tempeste, ma tu, affondami in nuvole di abbracci, e poi ritrovami nelle bugie dei sogni. Io vivo da sempre, quasi fossi vestale attonita. Come giunco tra rane, sbattuto, frustato, sferzato. Quando avevo 20 anni ho lasciato mio padre. Lui ne aveva 50. Come graffio su specchio, stridente, gelante, sfreggiante, quando avevo altri anni ho lasciato l'amata. Lei non so. Come gancio al labbro, stupisce, tradisce, scurisce, quando avevo più anni ho lasciato mio figlio, lui era grande. Come bruco fra frane, intanato, stordito, immoto,
in questo giorno d'afa ho lasciato la mia immagine. Lei non lo capirà. Ma tu lisciami e fasciami e abbracciami e stringimi e scoprimi e coprimi e narrami e ignorami e forgiami favola ottusa. Io vivo da sempre, quasi fossi una mummia, deluso. Stasera preferisco fumare, la musica del bosco evito. Chi guardo? Ancora Rombi e l'alito della farfalla. Di nostro resta l'opera e l'ira e l'ultima falena al nero. Ritornano biondi capelli. Ritornano neri capelli. E ritornano rossi capelli. Ritorna il caimano. Su questa striscia gialla che spacca l'autostrada, io sono in emergenza. Tra queste braccia volgari di giovane spagnolo, io sono abbandonata. L'ho fatto sulla sedia del barbiere, sul castello di sabbia, l'ho fatto sotto un ponte ferroviario, sotto le foglie dei platani, l'ho fatto tra 2 litri di gin polacco, tra i tappeti del camino. Nessuno rispetta il turno, ma tu scommetti che sono. Io sono. Sono. Avevi una maschera che ti copriva il naso. Avevo un cappello che mi schiacciava i capelli. Avevi una maschera che ti copriva il culo. Avevo un cappello che mi schiacciava il cazzo. Innocente, su questo cesso fetido di antica galera, innocuo, io sono nella merda. Tutti in piazza, arriva il Papa, boom! Qualcuno ha sparato. Tutti ai viali. Ai viali! Arriva il presidente! Il presidente! Boom! Qualcuno ha sparato. Tutti al campo! Al campo! Arriva Pelé! Pelé! Olé! Qualcuno ha urlato. Perché? Tentando Ignazia l'ultimo secolo e l'ultimo secondo. Tra gli astri e le poltiglie è il primo bacio che ti fa arrossire. Per essere dannati è il primo pugno che ti fa avvilire, se non cerchi riscatti. Se insegui Ignazia, dimentica le scarpe più rotte. Se basta, le storie raccontate da tua madre. Non posso. Le tasche bucate. Alludi? Le storie raccontate da tuo padre. Qua. Le musiche di notte. Mai perse. Le storie raccontate dall'amata. Potessi. Le morbide cravatte. Perché? Le storie raccontate da tuo figlio. Le credi? Se incontro Ignazia, dimentica il giorno che dicesti ed io ti parlerò di cani e di animali. Se basta, dimentica il giorno che pensasti
Io ero una bestia rara. Quando finisci l'amore, alludi? Dimentica il giorno che chiedesti: rendimi pari desideri e sbagli, mai persi. Dimentica il giorno che sognasti: fingiamoli coriandoli questi brandelli di giorni. Perché? Quando ti chiameranno Ignazio, dimentica che cerchi ancora Ignazia. Dimentica che cerchi ancora. Dimentica che cerchi. Dimentica che Ignazio è giù nell'arena. Ignazio è giù per la sfida. Ignazio è giù col toro. Ignazio è giù. Ignazio è dove l'ultimo secondo. Rien ne va plus. Dove l'ultimo secondo. Chip! Dove l'ultimo secondo. Bang! È lungo come un secolo. Soltanto un secolo. Un secolo soltanto. Ho fatto il mondo a gusto mio. Lacci e lacciole. Lucciole e lanterne, peste e colera, posti e colori. Se guardi il quadro, sono io. Volava in Vietnam, sui fiumi, in Vietnam. Mai baciato un bimbo, baciarli tutti. Mai venduto niente. Niente ho regalato. Neppure se stesso. Neppure me stessa. Ha conosciuto Ignazia in una sera triste, lamentosa di cicale. Le gambe abbandonate. Lentamente. La star. La splendida contro l'eroe dell'est. Agguati e trappole. Le gambe abbandonate. La mente mente. Ti porterò in America. Svanì l'attesa. L'ebbe di corsa, le gambe abbandonate. Immanente lamento. Sarai sempre con me. Le braccia aperte, il sangue stretto, le gambe abbandonate. Confusione in corpo. Se mi lasci, mi uccido. Occhi addolciti, le labbra socchiuse. Le gambe abbandonate. Frontiera senza sbarre. E non mi basti mai. Il volo si ferma, il cuore si ferma, le gambe abbandonate. Ignazio. Ignazio. Oh, yeah.
Ignazia mi stende sul letto. Ignazio è già steso sul letto. Non è il mio letto. La prima volta. Non c'è il mio odore. E penso ancora a nostro figlio. Non c'è il cuscino. E forse pensa a nostro figlio. Odio gli alberghi. Al cane. È scomodo per il mio corpo. Alle tasse. Sbrigati, Ignazia, senza fantasia. Senza fantasia. Senza mistero. Senza mistero. Senza colori. Senza colori. È scomodo per il mio corpo. E voglio dargli un bacio. Sbrigati, Ignazia. Ignazia mi abbaglia. È la mia luce. Muovendo un lume mi scruta. Neanche spengo la TV. Non è la mia gola. Sguardi veloci. Non è il mio ventre. Tum, tum, tum. Non è il mio pube. Mi piace questo ritmo. Odio le mani sul petto. Tum, tum, tum. Fissato da occhiali dorati. Sempre uguale. Sbrigati, Ignazia! Tum, tum, tum. La lingua in bocca. Va bene così. Il ciuccio all'uccello. Tum, tum, tum. Lo spray e l'aerosol. La scena è perfetta. Fissato da occhi dorati. Ora è il mio turno. Sbrigati, Ignazia. Ignazia mi stordisce. Ignazio è già stordito. Non è il suo volto banale. Il suo volto è teso. Non c'è una piega. Forse lui sogna. Non c'è una ruga. Il mare impedalò. Non c'è un sorriso. I monti. Odio i peli nel naso. Parigi in bicicletta. È enorme. Sui miei occhi. L'isola all'alba. Sbrigati, Ignazia! Il suono del suo stereo. Le ciglia. L'ultima baldracca. I baffi. No, non voglio. I peli sul culo. Mi sogna. È enorme. Sui miei occhi. Mi sogna. Sbrigati, Ignazia. Ignazia sta cambiando la mia vita. La vita cambia gli uomini. È ansimante e sudata. Mi ama. Ora è solo con le sue voglie. E mi uccide. Mi ama. Ora è solo. Oh, mi uccide. Mi ama. Ora... Odio i ritorni. Sbrigati, Ignazia, mi ama. Simbiosi perfetta. E mi uccide, mi ama. Muoviti, coglione. Oh, mi uccide, mi ama. Pulsa, puttano. Odio i ritardi. Sbatti, per Dio. Sbrigati, donna. Batti. Mi ha già cambiato il cuore. Ed io... Non so se quando avrò smesso il flamenco su capitelli in fumo d'antico, quando avrò smesso d'essere padrone di Aladino, quando avrò sciolto i remi dal mio vascello, vorrò sapere se Ignazio di Frigeria e d'Alessandro, se riuscirò ad amarla ancora, se sarò vivo oppure morto. Buongiorno.
Buongiorno. Buongiorno. Lei chi è? Sono Natascia Petrova Dmitri Nagillo. Come? Un artista. Natascia Gillo. Natascia Gillo. Scusate, scusate. Sono troppo emozionata. Vi presento la mia mostra. È basata sui miei sogni, sui sentimenti che io sento. Spero che vi piaccia, vi invito tutti a guardarla. Saluto a Telemischia. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno, che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'eri tu. Spero che vi piacciono. Venite a guardare sul mio sito pure. Ciao. E saluto pure mia mamma. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno, che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Ischia Marrana, sei fantastica, là sotto il sole, nel mare blu, e l'ischitano, nobile arcano, col cuore in mano, ti accoglierà. Ischia sei bella, mediterranea, Ischia sei cara, sul mare blu.